Da grande vorrei non avere un lavoro in nero, ma ho sentito dire che a volte si è costretti se si vuole sopravvivere. Vorrei non avere un lavoro in nero. Voglio bene questa casa, mi è cresciuto. Voce non più bianca, ma pur sempre gentile. Occhi ardenti, innocenti. Ieri ho trovato un lavoro. Un lavoro in nero. Avere un lavoro stabile. Che percezione seducente. Tutti i miei sforzi vali. Tutto tace e il mondo è surdo. Essere grande vuol dire non avere un futuro. Vorrei un futuro. Il mio futuro è in nero fra le mani. Un futuro è in nero fra le mani. Fra le mani cosa mi resta? Ramata completezza. Felicità debolmente rubata. Vorrei avere un futuro. Under the table. Prossimamente.